Il numero 34 ETS è Talent B, un maschio baio nato il 17 maggio, figlio dello stallone americano Cantable e di Dakota B, una figlia di Tossout, vincitrice della Royal Mares del Trotto. Talent B risale direttamente alla fuoriclasse Personal Banner, mamma di Equinox B, vincitore della Breeders' Crown e del Maple Leaf Throw e di una serie di corse di gruppo in Italia, oggi stallone di grido. Grazie per la visione!